Bentornati amici nel canale dell'arte del fatto-mano. Il mio canale è un canale di tutorial crochet, uncinetto, in cui io realizzo dei lavori artigianali creati esclusivamente da me, non sono copiati, e vi propongo le spiegazioni appunto mediante i miei tutorial. Io mi chiamo Rita e vi volevo chiedere di aiutarmi appunto ad andare avanti con questo canale iscrivendovi e cliccando sulla campanella, in modo che se vi piacciono i miei lavori, tutte le volte che io pubblicherò qualcosa di nuovo vi arriverà la notifica e potrete andare a vedere se vi piace il tutorial. Allora, in questa occasione ho pensato di fare qualcosa per le feste, per le occasioni importanti, per le cerimonie o l'ultimo dell'anno, le feste natalizie, che non sono poi così lontane. In questa creazione ho optato per un completo molto raffinato di una stola più il suo top, senza maniche, fatto con la stessa lana, con lo stesso filato, lo stesso materiale, e ne è risultato un abbinamento veramente molto elegante. Questa è la stola. Ora prima vi mostrerò, per la realizzazione di questo progetto del completo, io ho utilizzato questi gomitoli di misto lana, acrilico e lurex che avevo acquistato tempo fa dalla Ice Yarn. Si chiama Nice Star, è un rosa antico meraviglioso, spero che potete vedere il lurex, è veramente molto bello, e sono gomitoli di 50 grammi con una lunghezza di 50 metri. La caratteristica è che, essendo leggermente pelosetto, ha una resa incredibile. Già i 200 metri in 50 grammi sono una resa molto elevata. In più, se noi lo andiamo a lavorare con gli uncinetti 4 e 4 e mezzo, questo filato diventa infinito. È molto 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 bello. Poi sul sito ce ne sono anche altri colori, c'è il rosso, l'oro, l'argento più natalizi. Ho optato per questa tonalità molto delicata perché anche mia figlia preferisce questi colori. Voi sapete che poi queste cose qua finiscono a mia figlia. Poi nel box informazioni sotto video vi metterò il link che manda il filato e vi metterò anche il quantitativo che ho utilizzato per la stola completa e per il completo con il suo top taglia 42. Mi serviranno dei marcapunti perché il top è un top down. Quando andremo a fare il tutorial del top mi serviranno 4 e 4 e mezzo. Io sto parlando del completo, una forbice e naturalmente il mio solito metro da sarta. Non ci sono cuciture né nel top e neanche naturalmente nella stola. Allora, questa stola è di un'esecuzione semplicissima. Ho voluto fare questo punto perché è di una raffinatezza eccezionale e poi è veramente molto facile. È un multiplo di 9. Nella mia stola io l'ho lavorata tutta col 4,5, ho fatto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 motivi, quindi 6 per 9, scusate, 7 per 9, 63, 7 per 9, 63, e usando il mio filato ho raggiunto una larghezza mano morbida, ho raggiunto una lunghezza di 50, anche 58, perché di qua dopo da una parte ho già fatto il bordino di rifinitura, nell'altro vedete qui non c'è, lo andremo a fare insieme, mentre invece qua l'ho già realizzato, vedete anche qua, e poi lo andremo a fare sul lato mancante, lo faremo insieme. Questa stola viene realizzata
partendo dal centro, quindi lavorando dal centro, venendo verso giù e poi girando il lavoro, perché così risultano da tutte e due le parti della stola, nei lati più corti risulta la rifinitura così a cappe con i pipiolini ed è molto molto bello. Quindi io sono partita, adesso lo faremo insieme, sono partita dal centro e ho lavorato 19 motivi da una parte, poi mi sono riattaccata alla catenella d'inizio e ho lavorato gli altri 19 motivi nell'altro senso per un totale di 19 di 38 motivi interi. In caso utilizzate un altro filato più sottile, più grande, non vi consiglio, altrimenti viene la lavorazione troppo bucata. Se usate un altro filato dovete solamente sapere che è un multiplo di 9 catenelle e moltiplicarla per i motivi che volete e poi vi spiegherò come dovete fare. Adesso vi faccio vedere il centro della stola. Vedete qui, questo è il centro, vedete che ha formato un cerchio perché ho lavorato prima in questo senso e poi sono ripartita e l'ho lavorato nell'altro senso e qua dove c'è l'unione ha formato un bel cerchio, vedete com'è bello. E la catenella iniziale, mi raccomando, dovete farla molto morbida perché così non si vede, altrimenti si vedrebbe un po' tirare qua dove c'è la catenella centrale, invece vedete che non si vede assolutamente niente, non tira e non fa, vedete, anche qua nessun difetto. Bene, penso di avervi detto tutto, adesso iniziamo il nostro lavoro. Io lo andrò a fare con un altro filato che poi andrò a riutilizzare perché questo è un filato che poi per disfarlo si fa un po' fatica e quindi andremo a fare il campione con un filato di uno spessore uguale ma non è il suo filato. Allora la stola, come vi ho già detto, è composta da 7 motivi, 7 per 9 63 più 4, quindi adesso noi andremo a fare un campione, però io andrò a fare un campione con 4 motivi, quindi 4 per 9 36 più 4. Verrà eseguita con l'uncinetto numero 4 e mezzo. Vedete, ho fatto il mio nodo d'inizio, ora vado a fare le mie 36 catenelle. Ecco, ho fatto le mie 36 catenelle lasciando le maglie molto morbide. Ora andiamo a fare, cioè voi dovete calcolare il multiplo di 9 e fare la vostra catenella in base ai motivi. Quando avete fatto il multiplo di 9 fate altre 6 catenelle, 1 2 3 4 5 e 6, poi contate una dall'ultima, 1 2 3 4 5 6, nella settima andate a fare una maglia bassa. C'è Simba che non mi lascia lavorare oggi. Se vedete qualche zampina sporgere nel video è lui che non mi lascia lavorare. Allora continuiamo e facciamo 2 catenelle di separazione, carico il filo, salto 2 maglie di base, 1 e 2, nella terza andiamo a fare 5 maglie alte nella stessa catenella, quindi 1 2 3 4 e 5. Due catenelle di separazione, salto 2 maglie di base, 1 e 2, nella terza vado a fare la maglia bassa, 5 catenelle di separazione, 1 2 3 4 e 5, salto 2 maglie di base, nella terza maglia bassa,
2 catenelle di separazione, 1 e 2, carico il filo, salto 2 maglie di base, nella terza vado a fare le 5 maglie alte. Stiamo già ripetendo la lavorazione, il motivo. 2 nello stesso punto di base, vedete, 3, 4 e 5, 2 catenelle di separazione, salto 2 maglie di base, nella terza maglia bassa, cinque catenelle, 1, 2, 3, 4 e 5, salto 2 maglie di base, nella terza maglia bassa, 2 catenelle di separazione, carico il filo, salto 2 maglie di base, nella terza vado a fare le mie 5 maglie alte. Continuate tutto il vostro perimetro, tutto il vostro lato che avete fatto con le vostre catenelle in base ai motivi che avete calcolato. Ci vediamo alla fine. Siamo alla fine del primo giro del motivo. Faccio 2 catenelle, carico il filo, salto una maglia, nell'ultima vado a fare la maglia alta. Questo motivo è solamente di 3 giri. Ora andiamo a girare il nostro lavoro. Facciamo una catenella nel secondo giro, stiamo facendo il secondo giro. Facciamo una catenella, rientriamo nella stessa maglia e facciamo una maglia bassa. 2 catenelle, scusate, 2 catenelle, carico il filo, salto questo archetto, salto il secondo, vado a lavorare direttamente sul ventaglio e vado a fare una maglia alta sulla prima maglia alta del ventaglio. Faccio una catenella, seconda maglia alta sul seconda maglia del ventaglio sottostante, una catenella, praticamente vado a fare queste 5 maglie alte, tutte lavorate con una catenella di separazione. Catenella e quinta, sono 5, vedete? Ecco qua. Poi faccio 2 catenelle di separazione. Qui abbiamo 1, 2, 3 archi, vado all'interno di quello più grande di 5 catenelle sottostante, quello centrale, e faccio una maglia bassa, 2 catenelle, 1 e 2, carico il filo, salto questo archetto piccolo, vado di nuovo a lavorare sull'archetto, sul ventaglietto, quindi vado a fare una maglia alta su ogni ventaglietto separata da una catenella, maglia alta sulla seconda maglia alta sottostante, una catenella, vedete, maglia alta su maglia alta, una catenella, maglia alta sulla quarta maglia alta sottostante, una catenella, maglia alta sulla quinta maglia alta sottostante. Ripetiamo. 2 catenelle di separazione, 1, 2, salto il primo arco piccolo, vado nel secondo grande di 5 catenelle e faccio una maglia bassa, 2 catenelle, carico il filo, salto l'archetto piccolo, ritorno a lavorare sul ventaglio le mie maglie alte divise da una catenella. Ci vediamo alla fine del giro. Siamo alla fine del secondo giro del motivo. Vedete, finito il ventaglio, faccio le 2 catenelle, salto questo archettino qui, vado in questo ultimo, salto 2 catenelle, nella terza vado a fare la maglia bassa. Giriamo il nostro lavoro. Terzo e ultimo giro del motivo. Mi alzo con 3 catenelle che sostituiscono la prima maglia alta.
carico il filo, salto questo arco, vado direttamente a lavorare sul ventaglio e faccio una maglia alta sulla prima maglia alta del ventaglio. Prima nel giro precedente abbiamo fatto le maglie alte divise da una catenella. Ora facciamo 2 catenelle tra una maglia e l'altra, quindi 1, 2 catenelle, carico il filo, vado sulla seconda maglia alta e faccio la maglia alta. 2 catenelle, 1 e 2. Carico il filo, vado sulla maglia alta, la terza, e faccio una maglia alta. 1, 2 catenelle, carico il filo e vado a fare la quarta maglia alta sulla quarta maglia alta. 2 catenelle, carico il filo, quinta maglia alta sulla quinta maglia alta sottostante. Da qui passo direttamente all'altro ventaglio saltando i 2 archi, quindi carico il filo e vado sulla prima maglia alta del ventaglio seguente e faccio la mia maglia alta. 2 catenelle e di nuovo sto ripetendo il mio ventaglio, maglia alta su maglia alta. 2 catenelle, terza maglia alta su terza maglia alta. 2 catenelle, quarta maglia alta su quarta maglia alta. 2 catenelle, quinta maglia alta su quinta maglia alta sottostante. E da qui passiamo ancora direttamente all'altro ventaglio saltando i due archetti. Finiamo il giro con questa lavorazione. Siamo alla fine del giro, ho finito di lavorare l'ultimo ventaglio, carico il filo, salto questo archetto, vado su quella maglia bassa che avevamo fatto qui all'inizio del giro precedente e vado a fare una maglia alta. Ecco, adesso abbiamo finito un motivo. Dobbiamo ricominciare dal primo giro. Adesso vi faccio vedere a ricominciare il primo giro sul motivo già esistente, mentre qua avevamo iniziato sulla catenella di base. Questo motivo va ripetuto in modo verticale, quindi non c'è da iniziare con un primo motivo o mezzo motivo, sono proprio un motivo sopra l'altro ed è anche questo che dà la facilità a questa lavorazione. Quindi questi giri vanno ripetuti dal primo al terzo, dal primo al terzo, dal primo al terzo, ripetuti come si trovano. Adesso ripartiamo, vi faccio vedere a ripartire appunto sul motivo con il primo giro. D'ora in poi dovete sempre ripetere il primo giro come vi faccio vedere, perché il primo che abbiamo fatto era solo quello d'inizio ed era lavorato sulla catenella, mentre ora andiamo a lavorarlo sul motivo esistente. Quindi il primo giro sarà sempre d'ora in poi così. Allora mi alzo con 3 catenelle che sostituiscono la prima maglia alta più 2 catenelle. Vedete che qua c'erano i 4 archetti formati dalle 2 catenelle. Questo primo lo salto, vado nel primo archetto del ventaglio e faccio una maglia bassa, 2 catenelle di separazione, carico il filo. Qui avevamo 5 maglie alte nel ventaglio, vado nella terza che è quella centrale, sulla terza, e faccio le mie 5 maglie alte, che sono le 5 maglie alte che abbiamo fatto qui all'inizio. Quindi 1, 2, 3, 4, 5 maglie alte sulla stessa maglia, sullo stesso punto di base, 2 catenelle di separazione, 1 e 2, salto il primo arco
vado nel secondo che segue e faccio una maglia bassa, 5 catenelle di separazione, 1 2 3 4 5, salto questo punto di giunzione dei due ventagli, vado nel primo archetto del ventaglio seguente e faccio una maglia bassa, 2 catenelle di separazione, carico il filo, stiamo già facendo il secondo ventaglio, quindi vado nella maglia alta centrale, la terza delle 5, faccio le mie 5 maglie alte sullo stesso punto di base, 1 2 3 4 e 5, e di nuovo 2 catenelle di separazione, salto l'archetto successivo, vado nel prossimo e faccio una maglia bassa, 5 catenelle di separazione, 2 3 4 e 5, salto qui il punto di giuntura tra i due ventagli, vado nel primo archetto del ventaglio successivo e faccio la maglia bassa, 2 catenelle e di nuovo ripeto la lavorazione delle 5 maglie alte per tutto e lavoro questa sequenza per tutto il giro. Siamo alla fine del giro, ho fatto l'ultimo ventaglio, facciamo 2 catenelle, salto un arco, vado nel seguente, faccio la maglia bassa, 2 catenelle perché siamo alla fine, carico il filo, vado qui sulla terza catenella perché questa sarebbe stata una maglia alta, all'inizio e alla fine del giro sotto era una maglia alta, però la prima sapete che era di 3 catenelle e quindi andiamo nella terza catenella e facciamo la nostra maglia alta. Ecco qua. Quindi questo è il primo giro, poi fate il secondo e poi fate il terzo, poi riprendete dal primo tutta la stola lavorata in questo modo fino ad arrivare, nel mio caso, a 19 motivi. Poi voi, in base a come la volete lunga, in base a che filato utilizzate, farete la lunghezza desiderata. Però quando arriverete all'ultimo motivo da voi calcolato, di una metà, perché dopo ci riattacchiamo per fare l'altra metà in questo punto, quando arriverete all'ultimo giro dell'ultimo motivo, vi faccio vedere come finire, cioè sul terzo giro dell'ultimo motivo, il terzo giro adesso ve lo faccio vedere come rifinire la stola. Ecco, adesso io ho eseguito anche il secondo giro, come vi ho spiegato. Quando arriverete all'ultimo vostro motivo, farete primo e secondo giro, il terzo e ultimo giro, che il terzo sono 3 giri, non un motivo, andremo a lavorarlo, vedete, così come ho già fatto qua nella stola con i pipiolini. Quindi adesso vi faccio vedere come finire la stola, che va fatto appunto questa lavorazione sul terzo giro del motivo, che è l'ultimo. Allora ci alziamo con 3 catenelle che sostituiscono una maglia alta, quindi fate come se questa fosse una maglia alta. Su questa andiamo a fare il pipiolino, quindi facciamo 1 2 3 4 sulla quinta, 1 2 3 4 sulla quinta, andiamo a chiuderlo, vedete, con una mezza maglia bassa, carico il filo, vado, vedete qua ci sono le 5 maglie alte del ventaglio, vado sulla prima maglia alta e faccio una maglia alta, 1 2 3 4 5 catenelle, entro nella seconda contando dalla prima, chiudo con una maglia bassa, una catenella, carico il filo, entro nella seconda maglia alta del ventaglio e faccio una maglia alta e ripeto 1 2 3 4
5 catenelle, entro nella seconda contando dalla prima e chiudo con una maglia bassa, una catenella, carico il filo, entro nella terza maglia alta del ventaglio e faccio una maglia alta. Di nuovo 1, 2, 3, 4, 5, entro nella seconda contando dalla prima, chiudo con una maglia bassa, una catenella, carico il filo, vado sulla quarta maglia alta del ventaglio e faccio una maglia alta. Di nuovo 1, 2, 3, 4, 5, vado nella seconda contando nella prima e chiudo con una maglia bassa, una catenella, maglia alta, sulla quinta maglia alta del ventaglietto. Da qui dovremmo passare direttamente all'altro ventaglio, ma qui in mezzo andiamo a fare un altro pipiolino. 1, 2, 3 e 4 catenelle, entro qui alla base, vedete, della maglia alta e chiudo con una mezza maglia bassa. E da qui vado direttamente a lavorare di nuovo sull'altro ventaglio, quindi carico il filo, entro nella prima maglia alta del ventaglio e faccio la maglia alta, e da qui riprendo la lavorazione che abbiamo appena fatto, vedete, con i pipiolini qui sull'altro archetto. Ecco qua, vedete, sono alla fine del giro, vedete come risulta. Vedete, ho fatto l'ultima maglia alta sul ventaglio, da qui carico il filo, vado qui dove c'era la prima la maglia bassa di inizio giro e chiudo con una maglia alta, e su questa maglia alta vado a fare il pipiolino, quindi 1, 2, 3 e 4, entro alla base qui della maglia alta, vedete, e chiudo con una mezza maglia bassa. Vedete, l'abbiamo fatto anche qua all'inizio e lo facciamo anche alla fine. Ecco qua, da questa parte la nostra stola è terminata, quindi a questo punto c'è da girare il lavoro e riprendere la lavorazione, vedete, sulla catenella d'inizio. E vi avevo detto appunto che è molto importante lasciarla molto larga e molto morbida, perché vedete la stola tende ad allargarsi, per quello che adesso vi ho fatto vedere fare una catenella normale, io non l'ho fatta morbida, e vedete che fa questa curvatura, e poi risulterà nel centro che si vede appunto qualcosa di negativo, insomma, che non è esteticamente bello. Invece voi la dovete lasciare molto molto morbida. Allora, quando ripartiremo, adesso vi faccio vedere a fare il primo giro, che così, per ripartire dall'altra parte. Ecco, ho inserito uncinetto nella prima catenella, vedete qui c'era l'inizio, e comincerò la lavorazione in senso contrario, quindi adesso io non ho tagliato il filo che poi lo devo disfare, allora andremo a fare 5 catenelle, 1, 2, 3 che sostituiscono la maglia alta e 2 dell'archetto. Vedete qua dove c'è qui la maglia bassa, la prima, andiamo lì in questa catenella e facciamo la maglia bassa, praticamente lavoriamo in positivo negativo e all'incontrario. 2 catenelle di separazione, 1 e 2, carico il filo, vedete in questa catenella dove c'è le 5 maglie alte, andiamo a fare le 5 maglie alte, quindi facciamo una nello stesso punto di base, 2,
2, 3, 4 e 5. 2 catenelle di separazione, 1 e 2. Saltate l'arco, andate qui dove c'è la maglia bassa e fate nella catenella la maglia bassa. 5 catenelle, 1, 2, 3, 4 e 5. Vedete, qua c'erano le 5 catenelle e le abbiamo fatte anche da questa parte. Qui c'è la maglia bassa e andiamo a fare, vedete, sulla maglia bassa, nella catenella, la maglia bassa. Di nuovo 2 catenelle, 1 e 2. Carico il filo, andiamo qui in questa catenella dove ci sono le 5 maglie alte, andiamo a fare 5 maglie alte nello stesso punto di base. 1, 2, 3, 4 e 5. 2 catenelle di separazione, 1 e 2. Saltate l'arco, andate qui dove c'è, vedete la catenella dove c'era la maglia bassa e fate la maglia bassa. 5 catenelle, 1, 2, 3, 4 e 5. Saltate l'arco, andate qui sulla catenella dove c'era la maglia bassa e fate la maglia bassa. Lavorate in questo modo fino alla fine del giro. Vedete che avendo fatto la catenella, come si vede ancora che qua tira in questa posizione, fatta apposta per farvi vedere, vedete che rientra, quindi va lasciata la catenella d'inizio molto molto larga e morbida. Ecco, siamo alla fine del giro, facciamo le ultime 2 catenelle e andiamo a fare una maglia alta qui nella terza catenella, qua. Ecco, e abbiamo completato il giro di unione che mi permette di proseguire dalla parte opposta, sempre lavorando nella stessa medesima lavorazione. Andremo a fare 19 motivi e l'ultimo giro dell'ultimo motivo andremo a lavorarlo con i pipiolini. Allora, ho fatto un errore, scusatemi, qui quando finite questo giro qua che ci siamo riattaccati, non dovete chiudere nella terza, ma dovete chiudere con la maglia alta nella seconda catenella, in questo modo, perché qua avevamo lasciato, cioè c'era una catenella, non due. Ok, adesso andiamo a misurare la stola in lunghezza, non in larghezza, e mi misura quasi 180 centimetri totali, naturalmente fatta con questo uncinetto, con la mia mano e con lo stesso filato. Quindi io con 38 motivi, 19 lavorando in un senso, 19 lavorando nell'altro, ho raggiunto una bella stola di 180 centimetri di lunghezza. E la larghezza ve la dico ancora, non so se ve l'ho già detta, sì, ve l'avevo detta, comunque adesso ve la dico un'altra volta circa. Vediamo, la larghezza è di 55, circa 55-57 centimetri, quindi è una bellissima stola. Allora adesso, una volta che abbiamo finito la stola, andiamo a rifinire nella parte lunga della lunghezza anche questi due lati. Allora uno, vedete, l'ho già fatto, sempre con i pipiolini. Adesso andremo a fare insieme l'altro, che non ho ancora fatto, che ho detto lo facciamo insieme con le ragazze. E scusate che faccio qualche paperella. Ecco, andiamo ad usare questo bellissimo e particolarissimo filato. Allora, vedete, qui abbiamo la maglia, l'ultima maglia alta dell'ultimo giro col pipiolino, ci agganciamo
praticamente su questo pippiolino qua, ecco, così, un pochino meglio, prendiamo magari 2 fili, ecco qua, e ci agganciamo con una maglia alta. Poi andiamo naturalmente a nascondere tutto. Andiamo a fare una catenella, altre 4, quindi 5, 2, 3, 4, 5. Entriamo nella seconda contando dalla prima e chiudiamo con una maglia bassa, una catenella. Allora, praticamente si tratta di lavorare in questo modo. Praticamente andremo a entrare con la maglia bassa vedete, negli archi, ma dove qua, vedete che qua ci sono le maglie che si uniscono, no? Fanno tipo una V, qui verrà saltato, quindi da qui faccio direttamente nel primo arco, subito dopo il pippiolino, entro subito in questo arco e faccio una maglia bassa. Facendo così faccio l'angolo della stola. Ora faccio ancora la lavorazione, 1, 2 e 3, 4 e 5, entro nella seconda contando dalla prima e faccio la mia maglia bassa, chiudo il pippiolino e una catenella. Allora qui vedete che abbiamo le 2 maglie di unione, questa va saltata e vado nell'arco successivo e faccio la mia maglia bassa. Poi di nuovo 1, 2, 3, 4 e 5. Entro nella seconda contando dalla prima e chiudo con la maglia bassa. Lasciate un po' morbidina questa lavorazione. Una catenella, vedete qui abbiamo l'arco, quindi vado nell'arco e faccio la maglia bassa. Di nuovo 1, 2, 3, 4, 5. Entro nella seconda contando dalla prima, chiudo con la maglia bassa, una catenella e qui abbiamo invece le due, vedete i 2 punti che si incrociano, che si uniscono, quindi salto e vado nell'altro archetto e di nuovo 1, 2, 3, 4, 5 catenelle, entro nella seconda contando dalla prima, chiudo con la maglia bassa, una catenella e vado nell'altro arco successivo e faccio la mia maglia bassa. Vedete? Praticamente l'alternanza è 2 archi e un punto di unione, vedete che qua c'è il punto di unione, poi 1, 2 archi e di nuovo il punto di unione che dovete saltare. Ecco il lato, quindi i 2 lati li dovete lavorare con questa semplicissima finitura che è molto fine e poi la stola è terminata. Io spero che anche questo lavoro vi sia piaciuto. Nel tutorial c'è l'altro tutorial che ci sarà il suo top invernale in lana, oppure questi 2 tutorial di stola e top senza maniche incantesimo. È lavorabile per tutte le 4 stagioni, o in lana per le serate importanti, l'ultimo dell'anno, le cerimonie, o in cotone per tutta la stagione estiva, ed è un lavoro veramente delizioso. Quindi incantesimo, stola, incantesimo, top, i 2 tutorial, poi vi metterò il link sotto la stola nel box informazioni, vi metterò il link che vi manda al top e viceversa, nel top metterò il link che vi manda alla stola. Bene, io vi saluto e spero che questo lavoro insomma sia di vostro gradimento. Continuiamo insieme a fare i tutorial e ci vediamo nel prossimo. Ciao ragazzi!